un barbecue enorme. Vado pian pianino, così se qualcuno deve fare delle foto, tanto la strada è solo questa. Ok Giovanni, ottimo. Molto bene Giovanni, molto bene. Dai, 10 minuti non siamo allo ferrato. Tra l'altro una giornata così per andare dove stiamo per andare è fantastica. Allora signori, siete testimoni della prima volta a Rifugio Cristina in fuoristrada. Pizzo scalino, Gio! Faccio una foto, scusa un attimo, Tranquillo, ve la facciamo anche noi. C'è anche domani, dice.
Panda, c'è qui un Land, c'è qui un pick-up Nissan. Non sei da meno. Saranno quelli che lavorano così, no? Io ero dietro 4 Land, volevo dire. Intanto siamo per il vacco di niente, siamo per le marmotte. Visto sto rifugio finalmente. Sono 6, ma adesso sono sbaglio di davanti. Sono i fumi che ormai mi hanno dato la testa. Prima come gruppo. Sì, Aspetta, mettiti pure sulla mia sinistra, fa così. ma ce ne sono più tante di baittine, guarda. Finestrino, attento. Vedi l'aspetto?